Oggi Venezia sembra più bella del solito. Nei miei ricordi risplende come una gemma preziosa e luminosa sotto i raggi del sole. Ogni calle, ogni ponte, ogni bottega di vetri soffiati e merletti restano impressi nella mia mente. L'amo soprattutto quando tramonta il sole, rendendola bella come un dipinto. Un paesaggio colorato e pieno di vita. Oh, mia amata Venezia, se fossi una donna saresti dolce e passionale. Colmeresti il mio vuoto interiore, lasciando spazio alla passione. La valigia è pronta e i miei genitori stanno partendo. Resto da solo, come sempre. Ma per fortuna c'è la nonna che si prende cura di me. Lei è dolce e amorevole e ogni volta che i miei genitori vanno via mi prepara una tazza di cioccolata calda per consolarmi. La valigia e le partenze sono il ricordo più nitido che mi sia rimasto di loro. Mia madre soprattutto mi mancava ed è per questo che forse l'ho cercata in tutte le donne che ho incontrato. Ho commesso molti errori. Sono stato un superficiale, amando donne che non avrei neanche potuto avvicinare, persino quelle votate a Dio, e soprattutto non ho saputo amministrare il mio denaro, sperperando fino al punto di essere perseguitato dai miei creditori e dalla legge. Che sciocco. Ho sbagliato a tal punto da perdere la mia libertà e ora sono chiuso tra queste quattro mura e chissà se e quando potrò vedere nuovamente la luce e risentire la brezza che si insinua nei canali, sul volto. Mi aggrappo alle sbarre nell'unico punto in cui riesco a godere di un raggio di sole che attraversa la cella, riscaldando la mia pelle. Quando potrò rivedere la mia Venezia e i suoi canali? Mi manca l'aria, non ce la faccio. Non posso restare chiuso qui dentro. Devo trovare il modo per evadere. Sono sempre riuscito a cavarmela e ce la farò, anche questa volta. Finalmente fuori, libero, ma non posso andar via per sempre senza aver gustato un ultimo caffè in questa piazza che è sempre stata mia complice in tante avventure, luogo di incontri e di partenze che porterò per sempre nel mio cuore. (Susurra)